Si celebra oggi il giorno del ricordo in memoria delle vittime delle foibe, dell'esodo istriano, fiumano, giuliano e dalmata e delle vicende del confine orientale. Rappresenta un momento di riflessione e silenzio su una delle tragedie del Novecento. I sopravvissuti esuli, infatti, insieme alle loro famiglie, hanno tardato a vedere riconosciuta la verità delle loro sofferenze. Il Parlamento italiano ha dedicato il giorno 10 febbraio con la legge 92 del 30 marzo 2004 a questo evento. La data prescelta è il giorno in cui, nel 1947, furono firmati i trattati di pace di Parigi. Presso il cimitero di Pagani è stato celebrato un evento commemorativo fortemente voluto dall'amministrazione del sindaco De Prisco e promosso in collaborazione con l'Unione Istriani Regionale. La storia dell'esodo è stata una storia per tanti anni, troppo anni, taciuta e minimizzata. Invece, racconta quello che veramente dopo la guerra in un'Italia già di per sé dilaniata, c'era una fetta di italiani che purtroppo veniva ancora di più messa in disparte, nonostante avesse subito sul proprio suolo natio dei patimenti e delle sofferenze indicibili. Questo oramai fortunatamente riconosciuto sia da una legge del 2004 ed è riconosciuto universalmente anche da tutte le forze politiche. Ecco, in passato diventava un aspetto in cui si basava un dibattito politico e purtroppo non era il modo, questo è il modo giusto di ricordare gli italiani infoibati, indipendentemente dalla loro ideologia, infoibati solo perché italiani. Pagani ha accolto all'epoca tra il 47 e il 52 centinaia di profughi, non solamente istriani, quindi provenienti dall'esodo delle terre italiane che purtroppo poi non tornarono più in Italia. La loro speranza era che un giorno potessero riappropriarsi delle proprie terre, ma anche di quelli che venivano dai paesi dell'est, dove oramai si era già calata quella cortina di ferro che diceva Churchill, ai quali era praticamente impossibile tornare nelle proprie nazioni, quindi ungheresi, polacchi, russi, ucraini. E molti, devo dire, molti di nazionalità ebrea.